E' un'altra parte. Mi chiedo quante altre città ancora dobbiamo distruggere prima che accettino il dominio dell'impero. Una soltanto, signore. Distruggete Milano e tutte le altre città abbelleranno come pecore spaventate e desiderose di obbedire al loro pastore. Milano. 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 Alberto! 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 Barbarossa ha distrutto la città di Brescia. Dicono che ci siano più di mille morti. Fermatevi! Attenzione! La fune! Fissate la fune! Presto, presto, fate fare strutture! Si tradisce una volta sola il vostro infilasore! Io sono crudele. Quanto Dio è misericordioso.